Allelu! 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 Siamo ritornati, ecco qui! Come si chiama qui alla notte? Come si chiama qui alla notte? Ecco, siamo a Lucignolo! Lucignolo! Ritorniamo a lui! Quello di Pozzuoli, quel ragazzo che andava cadendo! Quello di Pozzuoli! E' lui! Dov'è la maliceria? Nooo! Basta! I ragazzi scomparsi! Ecco, The Vikings! Altervista.org Buonasera a tutti! Siamo oggi qui! Oggi 26! 27! Angelo! Oggi 27 dicembre! Dove siamo? Alla Brasserie! Ecco! Ti sento! Come? Come? Ecco, inquadriamola bene! Siamo alla Brasserie! Siamo bevendo ancora oggi tante giarre! Trasparenti! Due! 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 Pronti alla terza! E lui è il miglio! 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 Ricordiamo che questo giorno è lutto per tutti tranne per lui! Perchè piove ancora nella terra! Uhhh! Andiamo a sfumare un attimo una città! Ecco! Loro vanno a sfumare canne! Si vanno a drogare! Mentre noi siamo qui! Va bene! Va bene! Va bene! Vai vai! Vanno a drogare! No no! Vanno a drogare! Ecco! Va bene! Chiamiamo la cameriera qui alla Brasseria! Guarda adesso mettiamo su questo! Guarda mamma no! Mamma no! Oh! Oh! Dobbiamo minare! Ecco lui! Scusa! Vanno a mezz'ora! Ah! Ecco che chiede ancora altro vino! Ah! E' come bacco! Ma dopo me ne vado con tuo fratello! E' il Dio delle vino lui! E' bacco! Leggiscio Mario! Leggiscio! Ma chiamami! Leggisciamo tutto! Alessandro dà la faccia un po' nuovo qua! Ecco mi dicono di andare da lì! Prego! Chiamano! Chi sono? Non si sa! Tante ragazze e ragazzi qui! Corri ragazzo da giù! No! Si si diverte un mondo! Sta bene con la testa! E quindi non ci si accontenta mai! Interruzione per pausa! E' l'ora dei paesini! Diciamo che Alessandro sembra un poco a bacco il Dio del vino come abbiamo già detto! L'aspetto simpatico ma ironico! Sono lucido! Sto lucido? Vediamo! Se mi vedi contro luce sono tutto luce! Pesce se non mi vedi non mi vedi! Ecco qua! Lei dopo se ne va con mio fratello, qui c'è tutta la famiglia, qui c'è tutta una famiglia. Noi passiamo alla terza, quinta in tarra, ciao!